Ciao a tutti e bentornati sull'Ernamo. Con 58,3 milioni di turisti l'anno, l'Italia è il quinto paese più visitato al mondo. Soltanto quinti? Sul serio? Com'è possibile? Milioni di turisti inondano ogni anno, tranne questo purtroppo, le città e i luoghi italiani più famosi. D'altra parte, come evitarlo? Perché, modestia a parte, il bel paese ha davvero tutto. Ha il mare, le montagne, i laghi, il buon cibo, il buon vino, la bella gente, una grande storia, arte, cultura, tradizioni. Insomma, i turisti hanno veramente decine e decine di ragioni per venirci. Chiaramente le mete più gettonate sono Roma, Firenze, Milano, Venezia. Ammettilo, anche tu hai visitato almeno una di queste città durante il tuo primo viaggio in Italia. Ovviamente per via della loro cultura e della loro arte, quindi per i loro musei. Dagli Uffizi alla Pinacoteca di Brera, passando per la Galleria Borghese, i musei italiani ospitano veramente opere straordinarie. Ma in questo video voglio parlarvi non di quei musei rinomati e conosciuti da tutti, bensì di quelli più strani e bizzarri che sono diffusi in tutta la penisola italiana e che tu, sì proprio tu, devi assolutamente visitare almeno una volta nella vita. Ovviamente la nostra lista non poteva che cominciare dal cibo e in particolare da una delle specialità italiane più amate al mondo, il gelato. Il Museo del Gelato si trova vicino Bologna, ad Anzola nell'Emilia, ed è interamente dedicato alla storia, alla cultura e alla tradizione del gelato artigianale italiano. Il museo offre una serie di percorsi che mostrano come si è evoluta la preparazione del gelato da 12.000 anni avanti Cristo fino ai giorni nostri. Sì, avete capito bene, il gelato è nato migliaia di anni fa, quando i primi uomini già gustavano deliziosi sorbetti ricavati da pozzi di neve. Ma non è finita qua, perché pensate, nel museo è anche possibile vedere dei laboratori in funzione per capire come invece il gelato venga realizzato oggi. E, udite udite, è anche possibile assaggiare e degustare i vari prodotti. Insomma, il connubio perfetto per nutrire la mente e lo stomaco. Se qualcuno di voi è stato a Trieste in inverno, ha probabilmente dovuto fare i conti con la bora, un vento freddo ma soprattutto molto forte che caratterizza soprattutto questa città italiana. Ebbene, proprio a questo vento hanno deciso di dedicare un museo, che ovviamente non poteva che essere nella città di Trieste. In realtà, più che un museo in senso stretto, gli ideatori amano definirlo un museo in progress, cioè uno spazio non compiuto e statico, bensì in continuo movimento, un po' come il vento. Durante la visita a questo magazzino dei venti è quindi possibile documentarsi sul vento e anche leggere opere di autori famosi da Rodari a Stendhal che hanno citato appunto il famoso vento triestino. Ma due sono le cose che trovo più divertenti e interessanti di questo museo. Innanzitutto l'archivio dei venti dal mondo, ossia una raccolta di venti in scatola mandati dai visitatori. Sì, hai capito bene, intendo proprio dai visitatori. In pratica, dopo che hai visitato questo museo, è possibile inviare una scatola o una bottiglia contenente il tuo vento, quello che vuoi che venga esposto. Per esempio il vento raccolto vicino a casa tua o durante una vacanza o perché no nella tua città natale. La trovo un'idea super originale. Una volta raccolto e spedito il tuo vento, verrà esposto insieme agli altri e tutti i futuri visitatori potranno vederlo. Figo, no? E l'altra cosa interessante sono i giochi che è possibile fare, come per esempio attraversare una strada con raffiche di vento di 100 km orari. Molto interessante. Insomma, se siete a Firenze, vi consiglio davvero di fare un salto a questo museo, anche perché l'ingresso è gratuito.
Il prossimo sulla lista è il Museo della Merda. No, non sto scherzando. Questo museo esiste davvero in provincia di Piacenza, ma soprattutto niente risate. Il tema viene preso molto sul serio qui. Il museo è stato allestito all'interno di un castello ristrutturato e analizza la cacca, ma da un punto di vista ecologico. Perché, che ci crediate o no, la cacca è veramente un prodotto utilissimo e riutilizzabile, sia come concime in agricoltura, sia come prodotto di base per mattoni e intonaco, sia come produttore di metano. E durante la vostra visita in questo museo marrone scoprirete proprio tutti gli usi di questa preziosa sostanza, dal passato fino ai giorni nostri. E non è tutto, pensate che c'è anche un intero negozio a vostra disposizione, dove potrete acquistare prodotti fatti di merda cotta, un composto di merda e argilla, come per esempio vasi, piatti, bicchieri. So che non vedete proprio l'ora di mangiare in uno di questi piatti. Scherzi a parte, è davvero una figata, dovete assolutamente visitarlo. Quante volte vi sarà capitato di voler comprare la macchina o la casa o le scarpe dei vostri sogni, ma avete dovuto rimandare perché il vostro conto era in rosso? Quasi sempre, non è vero? Ma, udite udite, questo vi è capitato perché non avete ancora messo piede nel Museo del Risparmio a Torino. Si tratta di un museo veramente interessante, incentrato sul denaro in tutte le sue sfumature, perfetto anche per i più piccoli, per educarli al valore del denaro. Durante il percorso i visitatori potranno apprendere la storia della moneta, dalla fine del baratto fino alla nascita della BCE, cioè della Banca Centrale Europea, passando per la crisi del 29 e tantissime altre tappe interessanti. C'è poi anche un'intera sezione destinata a farti capire meglio concetti fondamentali che possono davvero aiutarti a risparmiare o meglio guadagnare, come azioni, obbligazioni, derivati, fondi pensione, assicurazioni e tanto altro ancora. E ovviamente c'è anche una parte interattiva, pensata per tutte le età, in cui è possibile effettuare dei giochi e quindi guadagnare dei punti e, perché no, raggiungere un ottimo posto nella classifica finale, sfidando i propri amici e familiari. Andateci e risparmiate! Il prossimo museo sulla lista è il Museo del Falso, che non espone borse e cinte contraffatte. Tutt'altro. Si tratta di un vero e proprio museo allestito con lo scopo di suscitare una riflessione sul falso, sul concetto di falsità nei visitatori. Si trova vicino alla città di Biella, nel castello di Verrone, e non fa altro che mostrare tutti i falsi della storia, dimostrando quindi che ingannare è una caratteristica che appartiene all'uomo da moltissimo tempo. Con questo percorso storico, quindi, si invita il visitatore a riflettere sugli inganni storici e a comprenderne i meccanismi al fine di poter poi individuare e smascherare gli inganni del giorno di oggi, perché, ammettiamolo, si basano più o meno tutti sulle stesse regole. Si scoprirà infatti che i falsi hanno letteralmente cambiato il corso della storia. Per esempio, sapevate che il folklore scozzese fatto di kilt con la gonna e cornamuse è stato interamente inventato dallo scrittore Walter Scott per differenziarsi dagli inglesi? No? Bene, questo è uno dei motivi per cui dovete assolutamente visitare questo museo. No, non voglio aprirmi una bottiglia di vino, perlomeno non adesso. È solo che in Italia amiamo mettere in mostra cose bizzarre e apparentemente banali. Infatti, il prossimo museo sulla lista espone proprio questi oggetti qui. Un oggetto apparentemente insignificante, no?
Utile, per carità, perché se non ci fosse non potremmo aprire le bottiglie di vino e gustare del buon Chianti o del buon Pinot. Ma tanto importante addirittura da dedicarvi un museo? Ebbene sì, il museo non poteva che trovarsi a Barolo, una delle città italiane più famose proprio per la produzione di vino. E il percorso mostra circa 500 esemplari di cavatappi antichi provenienti da tutto il mondo e realizzati a partire dal 1600. Durante la visita si scoprirà che questo oggetto piccolino ha in realtà una grande storia e molte curiosità che lo riguardano, ma le lascio scoprire a voi. E ovviamente, mi raccomando, dopo la visita non perdete l'occasione di degustare un buon calice di vino italiano magari. E proseguendo con la carrellata di musei dedicati a oggetti apparentemente banali e insignificanti, troviamo il famosissimo, no forse non così tanto famoso, Museo del Rubinetto. Si trova in provincia di Novara ed espone appunto rubinetti, ma in realtà il concetto alla base di questo museo è mostrare il rapporto dell'uomo con l'acqua, di come sia riuscito a dominarla e a sfruttarla per i propri scopi personali. Di conseguenza, il museo non solo mette in mostra una serie di rubinetti, mostrando la loro evoluzione tecnologica e come siano stati utilizzati inizialmente come strumento di igiene primaria, ma mostra anche come vengano invece utilizzati oggi anche per pratiche di lusso dedicate alla cura del nostro corpo. Ma gli obiettivi del museo sono veramente nobili. Il museo infatti vuole sensibilizzare a un uso più responsabile dell'acqua così che tutti in tutto il mondo possano accedervi. Se poi siete amanti della politica e della vita mondana, allora dovete assolutamente visitare il Museo della Satira e della Caricatura, che si trova in uno dei posti più esclusivi d'Italia, Forte dei Marmi in Versilia, pieno di sole, di mare, di discoteche e di bella vita. E così, tra un po' di spiagge e qualche cocktail, potete anche visitare questo museo dedicato proprio alla satira politica. Qui è possibile leggere vignette satiriche e ammirare caricature presenti e passate provenienti da tutto il mondo che hanno come protagonisti i potenti di turno. Tra l'altro, il museo ospita anche una collezione dei più famosi giornali e delle più famose riviste satiriche di tutti i tempi, quindi una tappa veramente imperdibile per gli amanti del genere. Ritornando invece a quei musei dedicati ad oggetti più o meno banali e insignificanti, troviamo questo interessantissimo museo dedicato ai lucchetti, che si trova in provincia di Parma. È il primo museo al mondo dedicato proprio a questi oggetti e la collezione esposta è quella di Vittorio Cavalli, un falegname diventato collezionista di lucchetti dopo che gliene avevano regalato uno durante il servizio militare. Quest'uomo in 70 anni ha raccolto oltre 4.000 serrature portatili di ogni genere, epoca, forma, materiale, dimensione, provenienti da tutto il mondo, ma soprattutto da Europa e Asia. L'ultimo museo sulla lista è il Museo Vivente degli Insetti. Questo museo, che si trova a Padova, è perfetto e divertentissimo soprattutto per i bambini, di solito appassionati di queste piccole creature, ma in generale è dedicato a tutti gli amanti degli insetti, perché sì, ce ne sono molti. Le collezioni del museo, esposte in vetrine antiche, sono divise per sezioni tematiche e quindi troviamo la sezione delle api, quella dei bachi da seta, quella dei ragni, quella degli scorpioni. Brr. Il museo poi offre una serie di attività interattive, di filmati multimediali e c'è anche Insettolandia, un'intera area dedicata ai bambini con moltissimi giochi interattivi e non per farli divertire ma allo stesso tempo anche imparare. Insomma, se gli insetti non vi fanno senso, dovete assolutamente visitare questo museo. Bene, questi erano i musei più bizzarri d'Italia. Li conoscevate? Ne avete già visitato qualcuno? Oppure volete visitarne uno in particolare? Fatemi sapere tutto quanto nei commenti.
Se invece volete scoprire quali sono i luoghi più belli ma allo stesso tempo sconosciuti della penisola italiana per fare un viaggetto originale e fuori dal comune, allora non dovete assolutamente perdervi il video dedicato proprio a questo argomento. Come sempre lo trovate qui in alto sulla card oppure giù nella descrizione. Se invece volete vedere tutti i nostri video, tutte le nostre altre lezioni, potete andare direttamente sul nostro sito www.lernamo.com oppure seguirci su tutti i nostri social, su Instagram, su Facebook e su Twitter. Vi basterà cercare Lernamo o cliccare direttamente sui link che sono in descrizione. Noi ci rivedremo prestissimo! Ciao!